Musica Sapevo che tornavi. Io ho scavato, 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 scavato scatovabatto, scavapato, scavacco. Ho non rampato ma in назmetto ma non ho trovato niente. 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 Lo trovi tu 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 per me. Come quello ciasca che sento la recuperata bene No Noi lo useremo per fare la patria forte Il Roof combatte per il forte Il Roof combatte per la sierra forte Prendi la pala Forte Perché? Tanto mi ucciderai comunque Non ho bisogno di ucciderti solo mo Forte Se tu non mi porti Forte Trovi il resto della tua famiglia Violento tuo figlio Violento tua moglie Violento le tue figlie Per te io sono soiette Ma è solo perché ho vissuto Lo si vuoi Nell'infizmile Io e ho i vanno Grazie a tutti.